Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Hello, Venice! Yan, maganda yung living room. Is there a washing machine? Two! Wow! Kailangan ko maglaba. So, this is our room. And the view. Ang cute to, parang grape. Nasa street lang siya ng Venice. Napakalinis ng Venice. Going to ride a bus. Let's go. Umito po ka dyan, no? Hello! Welcome to Venice! Santa Chiara Venezia. Passeggio tutta sola per le strade, guardando attentamente i monumenti. La Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Park na to, parang old souk sa Deira. Yan. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano vero. So ngayon, wala naman kaming plan. Literal na lakad-lakad lang. Para lang malaman namin kung anong gagawin bukas. Yan o, free tasting. Mauna ka, Bem. Para kung ano mangyari, nauna ka na. Italia che non si spaventa, con la crema da barba la menta, con un vestito gessato sul blu e l'amo viola la domenica in TV. Buongiorno Italia col caffè ristretto, le calze nuove nel primo cassetto. Hey. Tara. Ay, ito maganda. Takot si tita eh. Yan ang hello. Tapos na ang gondola ride. Super nice experience. Yay!
lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano, italiano vero. Your experience. How is it? How is it? Good? Good. Un'Italia che non si spaventa, con la crema da barba la menta, con un vestito gessato sul blu e l'amo viola la domenica in TV. Buongiorno Italia col caffè ristretto, le calze nuove nel primo cassetto. Ako, anong pinakagusto mong napuntahan natin? Which one you like, train or Ito. Venice? Rome. Tapos ito. Ayaw mo ng Florence? Hindi masyado. Yung Northeast lang. Yung Norquis, yung masarap na kainan ng Peruvian. Sa Rome kasi, feel mong Europe, no? Hindi ka ba kasi na? Hindi makahinga? Dito sa suot ko. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero. Lala, which one you like? Florence, Rome, or Venice? Venice! Passeggio tutta sola per le strade, guardando attentamente i monumenti. La classica straniera con un'aria strana che gira stanca tutta la città. A un certo punto della passeggiata mi chiama da una parte un ragazzino, sembrava a prima vista tanto per benino. Ngayon naman, sasakay kami ng boat going back sa hotel. Kasi pwede naman kami maglakad. Kaso 30 minutes pagka nilakad. So, magbo-boat na lang kami para mas mabilis. Dahil maaga pa kami tomorrow. So, parang nakakatakot naman mag-gondola dito. Sobrang open water na. Bye, Italy! So, tapos na ang Italy trip. Pupunta naman kami tomorrow sa Paris. Paris, I'm coming back. Stanca tutta la città. A un certo punto della passeggiata mi chiama da una parte un ragazzino, sembrava a prima vista tanto per benino, si offre a far da guida per la città. Pedro